l'acqua gonica ...acqua chiara ...lo dico con questa ...bisogna restarlo ...di carabinieri ricominciamo ...Dilizio, concentrazione per favore ...pigliato il basso il basso ...lubando dai che tu mi sei un bravo ...vai vai ex alpino ...fatti, 1,2, 3, che... batto tre o batto quattro batto tre ...tre Prego, prego, prego. Prego, prego, prego.